in onda Potere al Popolo. Eccolo qui, Sammy Varin. Ritorniamo in diretta a Potere al Popolo, 7 minuti dopo le 11 del mattino. C'è di nuovo Sammy Varin. Le ultime notizie, notizia che sicuramente troverà ampio spazio nei TG del giorno: suicidio assistito in casa. È morta la giornalista Laura Santi, si è autosomministrata il farmaco. Dobbiamo essere noi a decidere, nessun altro. La donna, 50 anni, era affetta da sclerosi multipla. In casa l'iniezione letale, accanto a lei il marito. 3 anni per il via libera. Subito sotto, naturalmente, Sala, la scelta di andare avanti, la pizza con lo staff, il discorso, l'amarezza, ho davvero pensato all'addio. Anche lui, naturalmente il suo era un addio politico e invece è rimasto. Milano, tasse ai minimi per i milionari e case a prezzi record, il 40% delle vendite sopra il milione, ma soprattutto Stefano Boeri in chat: ho bloccato un articolo sul Corriere, ma è tutto falso, smentisce il sito del Corriere. Vantaggi sproporzionati per costruttori e progettisti, le accuse dei PM sulle varianti edilizie. Il vertice notturno del centrodestra. Fumata nera sui candidati regionali, Meloni, l'irritazione per il risico del nord e il tabù della lista Zaia. Il ruolo di Zaia resta quindi al centro delle consultazioni all'interno del centrodestra in vista delle prossime tornate amministrative. Questo d'altro chiaramente nella giornata di oggi, una giornata di interlocuzione soprattutto politica su queste frequenze, che a quest'ora però la facciamo partire con un'altra polemica che arriva dal Parlamento, linea a Giovanna Miele. Qui Parlamento. Grazie Presidente. Una giornata in memoria dei giornalisti uccisi a causa dello svolgimento della loro professione. È una proposta che in un momento atroce di guerre che devastano la pace nel mondo ci porta a riflettere sul valore che rivestono i cronisti. Sono disposti a perdere la loro vita nell'esercizio della loro professione. Una professione che fonda le sue radici sul principio di democrazia e di libertà. Quella libertà di espressione, di stampa, che ci ha donato la possibilità di poter conoscere e interpretare la storia attraverso l'esperienza, la professionalità e l'etica di chi è da sempre alla ricerca della verità. Come è noto, il 3 maggio è la giornata mondiale della libertà di stampa, istituita dall'UNESCO nel 1991 e adottata dalle Nazioni Unite nel 1993. Le ricorrenze sono utilissime a richiamare alla memoria eventi, ma soprattutto servono a evocare emozioni, a suscitare reazioni e in questo caso svolgendo lo sguardo al passato e a quei giornalisti uccisi, ai cronisti minacciati che non si sono fermati davanti alla paura del pericolo. Commemorare quei giornalisti ha un valore ed un'importanza attuale, oggi più che mai, perché attraverso l'inchiesta giornalistica noi combattiamo l'illegalità, la criminalità e perseguiamo l'obiettivo della pace. Sostenere ed approvare questa PDL significa non solo valorizzare il sacrificio dei cronisti uccisi ingiustamente, ma anche omaggiare i loro cari, infondere sicurezza e vicinanza a tutti i professionisti disposti a rischiare il bene più prezioso, la vita, per onorare una missione di un mestiere che è al servizio della comunità. E lo facciamo per dimostrare attenzione a quei giornalisti precari, ai giornalisti che lavorano in zone disagiate e lo dobbiamo a tutti quei ragazzi e alle ragazze che scelgono questa professione con spirito di servizio e perché il giornalismo serio è e deve essere vivo. Ogni 3 maggio regioni, province, comuni, enti locali potranno promuovere iniziative di sensibilizzazione perché per diffondere la conoscenza. Non possiamo lasciare soli chi si batte per democrazia e l'UNESCO ha rilevato che nel 2024 sono stati uccisi almeno 68 giornalisti. Le zone di conflitto hanno registrato altissime percentuali di uccisioni ed è doveroso ricordare Beppe Alfano, che in Sicilia indagava contro le mafie locali, Ilaria Alpi, che indagava su traffici illeciti a Mogadiscio, Cosimo Cristina, ucciso da Cosa Nostra, Peppino Impastato, Mario Francese, Mauro De Mauro. Alcuni esempi di
uomini divenuti martiri per essere stati in prima linea nella lotta alla criminalità, e questi esempi devono essere un modello ispirativo per i giovani, per le nuove generazioni a cui dobbiamo infondere sicurezza, sempre più coinvolti in una crescente cultura della legalità, affinché quei sacrifici diventino un monito per tutti. Credere nella giustizia come valore serve a sostenere un modello sociale basato sul rispetto, fiducia, senso di responsabilità personale, istituzionale e vorrei dire politico. Il giornalismo riveste un ruolo cruciale, sociale, per sviluppo del pensiero critico, ma soprattutto per capire come gestire i social media. Infatti il giornalismo moderno affronta diverse sfide: la disinformazione, diffusione di notizie false o fuorvianti, la concorrenza tra i media che spesso costringe a una corsa verso notizie sensazionalistiche e superficiali, nella sua altissima funzione di informazione, educazione e intrattenimento. Una professione che riflette le trasformazioni sociali e politiche della nostra epoca, ma di tutte le epoche, visto che le sue radici risalgono all'antichità attraverso messaggi e lettere. Le commemorazioni, lo ribadisco, sono potenti stimoli per la crescita personale e collettiva. Rievocare il coraggio e la determinazione di chi ci ha preceduto sarà un'occasione per rinnovare l'impegno verso i nostri pilastri fondamentali: altruismo, solidarietà. Parlare, raccontare di storie di vite spezzate per onorare il vero lavoro dei giornalisti rimasti uccisi nell'orgoglio dell'esercizio della propria attività significa anche riconoscere l'importanza di una professione che oggi, con l'avvento delle piattaforme, è sempre meno protetta e a volte è a rischio di credibilità e autorevolezza, che noi siamo qui a riconoscere e tutelare. La lettura del giornale, mi piaceva questa frase, è la preghiera del mattino dell'uomo moderno. Lo sosteneva Hegel. Sembra un tempo lontano in cui lo affermava, ma in realtà quanto sa di familiare e di tradizione lo sfogliare il giornale la mattina, e quanto è importante continuare a farlo. È una lente sul mondo, una lente senza condizionamenti eccessivi e senza essere eccessivamente condizionabili. Istituire una giornata nazionale in memoria dei giornalisti uccisi non è un gesto simbolico, è un atto di responsabilità civile e morale. E dire non dimentichiamo chi ha pagato con la vita il diritto di informare, per non dimenticare mai Giancarlo Siani, ucciso a soli 26 anni perché stava parlando troppo. Questi nomi, insieme a tutti gli altri, devono essere scolpiti nella memoria collettiva, non solo nelle cerimonie, ma anche nei programmi scolastici, e sottolineare il nostro impegno parlamentare e governativo per la tutela di questo lavoro e verso il pluralismo dell'informazione. Presidente, ogni volta che un giornalista viene messo a tacere o viene posto sotto scorta, anche la nostra democrazia diventa più fragile. Questa giornata sarà un faro acceso su una verità semplice e potente: la verità non si uccide, e chi la cerca con onestà non sarà mai lasciato solo da noi, e per queste ragioni annuncio il voto favorevole del gruppo Lega. Grazie. Grazie a lei. Qui Parlamento. The night was falling, we were wearing one. When minstrels stepped in, the tavernet down. They looked like wise men from the east, wandering souls, so it seemed. The stories of a man began to unfold. What tale do you tell? Describe his face. They sat there years ago in this humble place. A king was born here, a king was dead. Now take the bed back, be on your way. We will soon walk down through the valley. Where are we going? You will ask, how long do we deal?
You know that at last. And from this story I asked, who is this man? So innocent, he was condemned. If parents live with the same mother's kiss, now he sits at his father's side in pure bliss. Tell me what's his mission, which role he has. Was he a poet, or was he a saint? Since then we followed his line across the seas. We fly across the borders like kites in the wind. Now leave the highway, find the trail, hear the jubilees call. It will never fail, for every land has its own tune. For the violins of grace play beneath the moon. The moon was high above the hill. Musicians filled their hearts with their hands. They broke some bread, took wine to share. The old man took his violin and he played. I asked about that man, I said, here it is. Of this long story, I know what the meaning is. And in the tavern, I started to understand. The man of the stories is here with me again. Now leave the highway, find the trail, hear the jubilees call. It will never fail, for every land has its own tune. For the violins of grace play beneath the moon. Un video fatto dall'intelligenza artificiale e un video affidato a Kelly Bush, la più grande artista di intelligenza artificiale. La canzone si intitola The Jubilee e a interpretarla è una giovanissima anglo-milanese che si fa chiamare in arte Rune. In realtà si chiama Monica Giudice e che abbiamo con noi. Ciao, buongiorno. Buongiorno a tutti, è un piacere. Un grande saluto agli ascoltatori di Radio Libertà. Grazie Monica, grazie, ti abbiamo accalappiata al volo proprio all'ultimo momento, però mi dispiaceva non poterti salutare e farti complimenti, anche perché questo pezzo è davvero potente. The Jubilee, dovete scrivere THE Giubilee con la J, ok? Perché qui si parla bergamasco, calabrese, ma a volte non si sa come si scrive una cosa. The Giubilee, Rune, ti fai chiamare così, Monica Giudice. E questo video fatto grazie al nostro Claudio Bernieri, che è sempre lui, reporter indignato, che è un vulcano. Lo abbiamo visto prima all'opera con Umberto Napolitano, ha fatto un altro video, Mamma 1, Mamma 2, e con lui ha realizzato l'aspetto musicale e non soltanto. Adesso con te in questo progetto e con
Come è funzionato il contatto con il Claudio Bernieri? Come vi siete conosciuti? E soprattutto, signori, se avete sotto mano un computer, scrivete Rune Monica Giudice e cominciate anche a scoprire questa ragazza, io dico giovanissima perché ho letto così nella biografia, Giurin Giuretta, non so quanti anni hai. Rune, quanti anni abbiamo? Allora, ne ho 28, però spero di dimostrarne di meno, spero soprattutto dalla voce. Sì, è vero. No, anche fisicamente, ti stiamo guardando in Grazie. questo momento. No, sei giovanissima davvero, 28 anni. Però effettivamente dalla biografia io dico, va, 20, 21 anni al massimo, no? 28 Grazie. comunque dovresti avere già la testa sulle spalle, almeno musicalmente ce l'hai, perché hai interpretato in maniera veramente portentosa questo pezzo. E com'è partita questa esperienza di The Jubilee? Allora, diciamo che è stato un viaggio, proprio come il giubileo. No, ho conosciuto Claudio Bernieri dopo una, diciamo, serata di beneficenza musicale, in cui ho conosciuto Pino D'isola, che è un altro autore E come no, molto bravo. lo salutiamo, salutiamo Pino D'isola. Assolutamente. E da lì ci siamo messi in contatto con Claudio per realizzare una versione più internazionale del brano, appunto l'adattamento in inglese, quindi da lì ci siamo messi un po' lì a scrivere, ho riadattato quello che era il testo, abbiamo registrato grazie al producer Antonio Summa, che salutiamo anche lui. Grande. E niente, è uscito questo pezzo. E cavolo. E anche qui, signori, andatevi a sbirciare il video perché è molto potente. Poi, ripeto, stiamo oggi facendo un excursus sull'utilizzo dell'intelligenza artificiale in musica. Precedentemente in mattinata abbiamo sentito un pezzo, La Sirena, del gruppo Maree Selvagge, dove ci sono proprio una strumentazione di intelligenza artificiale. Poi abbiamo visto e ascoltato il pezzo di Umberto Napolitano, Mamma 1, Mamma 2, anche questo video realizzato completamente con l'intelligenza artificiale, così come questo pezzo The Jubilee, Rune, e il video è soltanto artificiale. E quindi ti chiedo, giustamente, Monica, sei giovane, siamo tutti giovani rispetto a quello che sta accadendo, nel senso che la prima volta che ci accade l'intelligenza artificiale è già entrata nella nostra vita di tutti i giorni, sta entrando nel lavoro e anche nella musica, porco cane. Tu che non sei alla prima canzone, infatti ho scoperto, c'è un pezzo, ragazzi, che dovete assolutamente ascoltarvi, Fatality, di questa giovane Rune, cercate Monica Giudice. Anche questo è un pezzo bellissimo che merita, e ti chiedo quanta intelligenza artificiale secondo te possiamo o dobbiamo usare nella musica, nella nostra vita di tutti i giorni, che poi nel tuo campo appunto è gran parte una vita musicale. Dobbiamo fidarci di questa intelligenza artificiale? Monica. Allora, questa è una domanda da $1 milione. Diciamo che è una tecnologia che inevitabilmente sta entrando nella vita di tutti i giorni. Nell'ambito soprattutto creativo, partiamo subito dal presupposto che la creatività viene dall'anima e quella non può essere, diciamo, uccisa in nessun modo. Strumenti come l'intelligenza artificiale possono andare ad aiutare a creare a supporto, diciamo, di quella che è la creatività umana, quindi in questo caso magari con le immagini, con video. Nel caso di Fatality mi sono aiutata più che altro magari per la copertina, ma che poi ho fatto sempre rivedere da una mia cara amica che fa la designer, quindi secondo me sono strumenti molto potenti che permetteranno, diciamo, a tutti coloro che hanno delle idee creative positive di portarle in vita. Questo assolutamente è una buona cosa. Capito? È come quel trucchetto che ti cambia la voce, e sì, è bello utilizzarlo, ma con parsimonia, e staremo a vedere Esatto.
cosa succede nel prossimo Sanremo, perché ci sono in giro soltanto porcherie quest'estate da ascoltare e tutti si stanno preparando per Sanremo e chissà cosa non ci dovremo sorbire. Ma intanto lo sapete, amici, noi siamo contro Sanremo e contro tutti i big musicali. Noi sosteniamo gli artisti indipendenti come Monica Giudice, che ha fatto questo pezzo The Jubilee che trovate facilmente su YouTube, sugli store digitali. È stato Padre Antonio Spadaro che ha ispirato questa canzone definendo il mondo un ospedale da campo, signori, quindi un pezzo veramente da meditare. Ma nell'ultimo minuto, Monica, vogliamo sapere di te cosa bolle in pentola. Se ti cercano su Instagram, scopriamo che appunto ci sono altre canzoni su YouTube, ad esempio altre canzoni, anche altre cover. Ho sbirciato delle cover internazionali che sono state adattate in italiano. Cosa bolle nella pentola musicale di Monica Giudice? Allora, sì, se mi cercate su TikTok o Instagram come Music Rune potete vedere un format che porto avanti da un paio d'anni, che è l'adattamento in italiano di canzoni internazionali, quindi se vi va di ascoltare qualche adattamento mi trovate lì. Per quanto riguarda invece il mio progetto musicale, sto lavorando appunto a una serie di mini album che si baseranno sulle rune nordiche, appunto da cui prende il mio nome, no? L'origine rune che dall'etimologia nordica significa mistero, e saranno dei brani sia in inglese che in italiano che vanno alla ricerca dell'introspezione umana, quindi saranno su vari argomenti. Già alcuni li potete trovare su Spotify come Fataiti che hai menzionato prima, grazie mille, e quindi molto presto usciranno dei pezzi. Già uno lo potete trovare su Spotify, l'ultimo, che si chiama Going Down ed è un brano un po' più estivo in inglese. Capito, ragazzi? Cioè, pensate che sia musica scontata, solito cuore, amore? No, no, no. O meglio, non solo, c'è anche introspezione umana. E ne abbiamo bisogno di questi tempi. Farei anche un bel esame di coscienza quotidiano, magari prima di andare a letto, come ci dicevano i nostri nonni, pensa a tutti i peccati che hai fatto oggi. Mamma mia, non dormo più. Monica, grazie davvero per questo saluto in diretta. Ti abbiamo scoperto, posso già annunciarti che prossimamente manderemo in onda anche le altre tue canzoni che ci sono su YouTube, e il prossimo passo è quello di passarci a trovare nei nostri studi di Milano, perché mi pare che anche tu sia qua in zona. Esatto, sono based in Milano, quindi assolutamente molto volentieri, anzi, grazie mille dell'ospitata. Ma che Monica, un piacere, un dovere, perché ripeto, Radio Libertà è tutta un'altra musica. Quello che passano gli altri noi non lo passiamo, altrimenti come la facciamo la differenza? Grazie Rune, buona musica! Grazie, buona musica a tutti, un saluto! Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Lo amiamo perché ci offre sempre le cose più buone e naturali. Linea Alberto Acerbis. Allora, care amiche e cari amici di Radio Libertà, buongiorno. Io questa mattina devo parlarvi anche del nostro GastroFree. GastroFree che cos'è? Un prodotto straordinario, è un integratore alimentare, in azienda ne risponde la Miriam, è un prodotto alla bava di lumaca, è un prodotto che serve e va molto bene, non è un medicinale, non ha controindicazioni, però per tutti coloro che soffrono di reflusso gastroesofageo, gonfiore, bruciore di stomaco, cattiva digestione, pancia gonfia. È alla bava di lumaca, non è che però tu ciucci le lumache, è una formulazione dove è presente la mucopolisaccaride. Allora, è un prodotto che ci sta dando tante soddisfazioni, specialmente chi ha bruciore di stomaco, ripeto, il reflusso gastroesofageo, ma ho mangiato una foglia di insalata e mi sembra di aver mangiato un rinoceronte. Tu prima di un pasto o dopo un pasto prendi un cucchiaino di GastroFree, è straordinario. L'offerta è importante, 3 flaconi a casa tua, 59 euro. Il trasporto non lo pagate stamattina, per le amiche, per gli amici, c'è anche
un omaggio che non vi dico cos'è, perché quando faccio un regalo mica lo dico prima, cioè che regalo è? Ti regalo cosa? No, non è la lista notte, vi faccio un bellissimo regalo, 59 euro, ma provatelo. Provate Gastro Free, un integratore alla bava di lumaca di cui noi siamo distributori unici per tutta l'Italia. Per ordinarlo 030 68 40 408 oppure olioacerbis.com sezione integratori, e secondo me potreste trovare, come migliaia di famiglie in questi anni, un grosso beneficio. Provatelo, chiedete informazioni qui in questa camicia, domandare lecito, e rispondere è solo cortesia. Grazie. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Tutti con un piano in testa, ma nessuno in mano a sé. Si lamentano dei passi mentre restano a un caffè. Le sentenze su uno schermo sono legge universale, ma se chiedo cosa fare non si alza mai nessuno al mare. Nessuno al mare. Ogni vita è una puntata, ogni click una rivelazione. Tra un commento e una crostata si risolve la nazione. E io lo farei meglio di così, ma non ci provo mai davvero sai. E tu lo faresti meglio, ma da lì sai che è più facile così. Le battaglie combattute da una sedia in salotto, con un dito sulla croce, un'idea, sogni il complotto. Tutto è rotto, tutto è falso, tutti quanti stanno male. Ma c'è un video di un gattino e si scordano il finale. Ogni giorno un'altra guerra, ogni posto è una missione. O ritorno terra a terra, tanto cambia la stagione. E io lo farei meglio di così, ma non ci provo mai davvero sai. E tu lo faresti meglio, ma da lì sai che è più facile. Dico che lo farei meglio, servo, non mi muovo mai fuori dal cliché. E tu lo faresti meglio, tanto che resta più facile, sai perché? Forse è solo un'illusione, un modo per sentirci meglio. Puntare il dito verso gli altri e mai sul nostro riflesso. Ma chi ci prova cade in piedi e chi rimane fermo con una corona di pretese, un trono fatto di perché. E io lo farei meglio di così, ma non ci provo mai davvero sai. E tu lo faresti meglio, ma da lì sai che è più facile. Dico che lo farei meglio, senza se, ma non mi muovo mai fuori dal cliché. E tu lo faresti meglio, tanto che resta più facile, sai perché? Baila, signori. Oh, come pompa questo pezzo di Andrea Mandelli, Andre, che è stato ospite anche su queste frequenze qualche settimana fa. Tutti sanno tutto, ma non soltanto, bisogna scoprirlo, Andre. Cercatelo su Ristoro Digitali, cercatelo su YouTube. Lui poi è famoso per tante cose belle, potenti che ha fatto in televisione, ma soprattutto, signori, Andrea Mandelli lo abbiamo visto sul palco, lo vedremo in televisione proprio questo weekend. Perché? Perché ha partecipato come ospite a Una voce per l'inedito, ormai storica manifestazione di Dino Angelini and Company, che si è registrata proprio qualche giorno fa. Andrà in onda su Rete 55, però non so quando precisamente, a che ora. Sai a chi lo chiedo?
a chi questa trasmissione, guarda caso, l'ha proprio presentata. Abbiamo con noi Fabio Taormina, ciao! Eccomi Sam, ciao a tutti, come stai? Benino, grazie, ma il Fabio Taormina, ragazzi miei, questo è notissimo, su Rete 55, lui è il re della musica su Rete 55, ma quando esci dalla TV tu vai avanti ancora a essere il re della musica, perché? Perché hai tanti palchi dove inviti a volte giovanissimi, tanti giovani. C'è voglia di Perché musica. Il mondo dei giovani. Cioè è diventato uno sport, un nuovo sport nazionale la musica. Un tempo era per pochi. Adesso ho notato sta cosa, che moltissimi giovani fanno musica proprio per sfogarsi, per trasmettere qualcosa che non riescono a fare normalmente. È verissimo, è verissimo. Secondo me è diventato quasi una professione, ma è un hobby che è diventato una professione, no? Tantissimi giovani ormai si affacciano su questi palchi, si divertono un sacco e soprattutto fanno ascoltare la loro musica, ed è un motivo, un momento per poterla condividere con gli altri. Vero. Ed è secondo me una cosa bellissima. Assolutamente sì, è un modo bellissimo di comunicare, che fino a un po' di decine di anni fa sembrava fosse veramente fatto per pochi. Adesso, grazie anche alle nuove tecnologie, chiunque può farsi la canzoncina a casa con il computer. Poi è chiaro, se vuoi fare bella figura la devi mettere giù bene e magari rivolgerti, che ne so, mi viene in mente qualcuno a caso, Anche a me viene in mente qualcuno. Non so perché, Dino Angelini mi viene in mente. Esatto, anche a me. Lo stesso nome, guarda, Sammy. Senti, ma com'è che lo dipingeresti questo Dino Angelini? Tu ci collabori ormai da parecchio tempo sui palchi, in televisione. Anni ormai collaboro con Dino. Come possiamo descriverlo, Dino Angelini? Ma guarda, ti dico, della coppia lui è quello giovane. Ti dico solo questo. Della coppia Angelini-Busnelli, mi pare. Stai parlando? No, della coppia Taormina-Angelini, lui è quello giovane. Ma allora fai il triangolo, facciamo il triangolo a questo punto. Sì, no, è il più giovane di tutti, io non so come cavolo faccia. È un vulcano. Lui è online 24 ore su 24, una ne pensa e 100 ne fa. Non so come fa lui. Sarà l'aria pura in questo momento che sta prendendo. Dov'è della montagna. Esatto, dov'è che avete registrato in Val d'Intelvi? Dov'è che eravate? Sì, a San Fedele Intelvi. Dai. Senti, che cosa c'è stato dentro in questa Una voce per l'inedito? So che ci sono state sorprese, dicevamo prima, sono tutti giovani, giovanissimi che partecipano. C'è stata una sorpresa. Esatto, è stata una serata pazzesca, tantissimi cantanti bravissimi. Io dico sempre, meno male che presento e non sono in giuria, perché non potrei mai giudicarli, perché sono veramente tutti bravi, è veramente difficilissimo, e tu ne sai qualcosa avendo fatto parte della giuria del Cantabrianza. So cavoli. So cavoli. E la grande sorpresa è che erano veramente tanto giovani, alcuni tanto che la terza e la seconda hanno appena 15 anni, ma la vincitrice invece è molto molto più grande. Attenzione, com'è democristiano, io lo amo questo presentatore Fabio Taormina. Intanto cercatelo sui social perché compare. Io ti amo, Fabio, perché giustamente ti sei fermato lì e invece io vado avanti dicendo non ha mica vinto una giovanissima di 15-16 anni, ha vinto una diversamente giovane. Però altrettanto brava, diciamo la verità. Come si chiama? Diciamo la verità. Si chiama Domitilla, la vincitrice Domitilla, mentre al terzo posto è arrivata Aurora Campostrini e al secondo posto Giulia Benzi con uno inedito. Invece segnando. Domitilla ha vinto con un brano di Loredana Bertè, Padre davvero. Sto segnando. Era la mia Martini. Padre davvero, ragazzi, è indimenticabile, un pezzo potentissimo, straziante, che però di questi tempi non fa male riascoltare. Insomma, poi scopriamo anche appunto artisti che a volte sono stati relegati per le motivazioni più stupide in un angolino. Senti, allora io mi sono segnato
vincitrice Domitilla e le altre due, perché lo sapete, cari ascoltatori di Radio Libertà, qui noi facciamo la musica che non c'è, quella che non gira su Radio Italia o su RTL, lì gira soltanto musica che paga. I nostri artisti non pagano e molte volte, ragazzi, li prego io di venire qua, magari gli offro anche un caffè padano, eccetera, perché fanno la differenza. Noi facciamo la differenza, noi siamo tutta un'altra musica e quindi questi artisti di sicuro faranno capolino nella programmazione di Radio Libertà o magari anche dal vivo li vedremo qui. Intanto però li potete vedere questo weekend. Domenica 22 luglio alle ore 21 su Rete 55, canale 88 del digitale terrestre o in streaming. Capito? Questa domenica su Rete 55, ragazzi, se siete della zona di Varese la conoscete perfettamente questa televisione, ma si vede un po' dappertutto ed è la televisione veramente, posso dirlo, degli indipendenti, perché c'è una continuità musicale bellissima anche durante l'anno, grazie al Fabio Taormina molto spesso, ci sono tante trasmissioni musicali che vanno in onda sempre con il connubio Dino Angelini e poi ci sono gli appuntamenti clou. A settembre ad esempio ne è in arrivo un altro bello tosto, il Cantabrianza, il 13 settembre. Cacchiolina. Cantabrianza, pensa che siamo arrivati alla 39esima edizione. Ragazzi, e non ha stancato ancora, anche perché diventa poi una gara tra giovani delle varie cittadine, dei vari paesi, quindi arrivano da tutti i paesi intorno a fare il tifo per questo ragazzo, per questa ragazza, cioè diventa una tifoseria potentissima e io me lo sono segnato perché avrò ancora questo compito difficilissimo, sarò tra i giurati e quindi scegliere qual è il più bravo è sempre veramente ma è impossibile, e tu ti va di culo che fai il presentatore. Guarda, io vi guardo e dico meno male che sono sul palco, meno male che sono fermo qua e non devo dire nulla e non devo fare nulla. Vero. A parte che non ne sarei in grado io. No, vabbè. L'orecchio ce l'hai e come. Senti, ricordiamo che tu sei, io ti ho dato del presentatore, non volevo offenderti, ma tu sei un artista a tutto tondo, cioè tu hai fatto e fai le cose più varie e variegate, non stai soltanto sul palco col microfono in mano. No, è vero. Io ho avuto anche un periodo della mia vita dove volevo fare il cantante, quindi ci sono delle mie canzoni che sono naturalmente ascoltabili su Spotify, YouTube e tutte le piattaforme digitali. Ho fatto l'attore, no? Ho recitato in Casa Vianello, ho fatto degli spot e poi presento trasmissioni televisive. Capito? Fabio Taormina, non sono personaggi scontati, eccetera, sono personaggi con una grandissima esperienza e che hanno tanto anche da insegnare ai giovanissimi che incrociano sul palco, perché molti di questi giovani hanno semplicemente un desiderio di trasmettere emozioni al prossimo e questo lo possono fare utilizzando varie metodologie. Il canto, la musica è una di queste, ma anche essere sul palco con un microfono in mano a presentare, anche girare un film come attore, come regista, è un primissimo approccio il palco, dove si instrada la persona, il ragazzo o la ragazza verso un mondo stupendo che è il mondo dello spettacolo, anche se chiaramente bisogna sempre tenere i piedi ben per terra, è vero. È verissimo. Ma a proposito, Sammy, noi parliamo di Dino Angelini che è in vacanza, ma realmente lui non sta proprio facendo le vacanze. Certo. Perché sta preparando la nuova edizione dei Tempi del Jukebox. Vedi? E anche qui è la trasmissione, è la trasmissione più seguita dal punto di vista musicale di sicuro in televisione, ma anche nei live, perché si fa dov'è che si registra di solito? In un ristorante monzese. L'anno scorso eravamo a Monza, nella prossima edizione saremo allo Svacca di Muccio.
Ragazzi, capito? Se siete in Brianza, questi locali li conoscete di sicuro e lì una volta ogni tot giorni si registra. Registriamo. Quindi oltre a mangiare e bere in compagnia, poi arrivano le telecamere e si fa casino e si ascolta un po' di artisti giovanissimi o meno giovani che magari arrivano proprio dai paesi vicini, si fa il tifo e poi viene tutto trasmesso in TV. Cavolo. È vero. È vero, e poi a ottobre tornerò anche con la nuova edizione di A Chi Tocca, sempre il programma di Rete 55 dove Cos'è? intervisto personaggi dello spettacolo e non solo. Capito? Uno pensava già male a chi tocca, no? A chi tocca nel senso sotto a chi tocca adesso siamo alla bustarella, la gente subito sogna, no? Le robe. Subito che pensano male. A chi tocca nel senso buono, al senso musicale, e il Fabio Taormina, te l'ho detto, avvicina le persone e ha questo modo di comunicare che piace moltissimo. E d'altronde tutti questi anni sul palco c'è una motivazione. Fabio, che facciamo? Ci diamo appuntamento certamente quindi per questa domenica alle 21 sul canale 88 di Rete 55, esatto. E poi sui palchi. E io e te ci vediamo il 13 settembre. Assolutamente sì, ci sarò con il Gipunin se farà freschetto, ma speriamo di no, perché sono tutte cose dal vivo, live, e con tante seggioline in giro per tutto il paese. Sono le cose stupende che ancora si possono fare con la musica, mica nei palasport, grandi concerti, biglietti comprati in anticipo e poi si fa il tutto esaurito. Ma come faranno mai? Questa è la musica vera. Grazie Fabio Taormina. Grazie Sammy, buona estate a tutti, un abbraccio, a presto. Segui la Lega è una trasmissione realizzata in convenzione con La Lega per Salvini Premier. Bella lì, no, è proprio tosto, il Fabio Taormina, e lo conoscete di sicuro se girate tra i canali, lo avete visto anche fare pubblicità, ragazzi miei, e d'altronde è un bel fieu, è un bel ragazzo, e quindi sì, sto per andarmene, ma prima gli appuntamenti da non scordare sul territorio. Allora, prima di tutto, e lo ricordiamo perché sui giornali, visto che ho fatto rassegna stampa, oggi era pissi bao bao questa notizia, perché giustamente c'era le lacrime di Sala. Signori, Stati Uniti e Italia, solo noi non firmano modifiche al regolamento sanitario. Abbiamo detto no all'Organizzazione Mondiale della Sanità. Non è che se arriva un'altra pandemia questi fanno il cazzo che vogliono. No, e ne torneremo a parlare. Però per fortuna TGcom24 ha tirato fuori la notizia. Ma guarda il cappello. Gli appuntamenti da non scordare targati Lega, signori. Grazie, me l'hanno segnalato già al volo e mi fa piacere perché è in arrivo la quarta festa della Lega Bassa Valle Scrivia. Signore e signori, si mangia e si beve questo venerdì 25 luglio a Castelnuovo Scrivia, in provincia di Alessandria, Piemonte, con Riccardo Molinari, segretario della Lega Piemonte e capogruppo alla Camera, Enrico Bussalino, assessore regionale del Piemonte, Marco Protopapa, consigliere regionale del Piemonte, Lino Pettazzi, che è segretario provinciale della Lega Piemonte, Federico Chiodi, sindaco di Tortona, e Mirko Billani, segretario Lega sezione Bassa Valle Scrivia. Ma naturalmente ci sono tutti gli amministratori locali della Lega, apericena e DJ set dalle ore 19, ma soprattutto il puro territorio. Questo venerdì 25 luglio a Castelnuovo Scrivia, Alessandria, presso le piscine di Castelnuovo, in via Masnaco Nicolosio 28/A. Naturalmente l'ingresso è libero, si sta in compagnia, si mangia qualcosa e si parla dei problemi locali e nazionali. Gli appuntamenti da non scordare targati Lega ci portano questo giovedì a Calolzio Corte, in mezzo alle montagne brianzole, a 2 passi da Lecco, ma non distante anche da
Pontida arriva Claudio Borghi Aquilini a presentare il suo nuovo libro 20 anni di sovranismo dall'euro a Trump questo giovedì 24 luglio a Calolzio Corte, Lecco, ore 20:45 in un posto bellissimo, il monastero di Santa Maria del Lavello in via Padri Serviti numero 1. Si dialoga con l'autore, ma c'è anche il già parlamentare capogruppo della Lega in Europarlamento Marco Zanni. Signori, occasione wow, conoscere Marco Zanni e il grandissimo Claudio Borghi Aquilini. Questo giovedì 24 luglio, Calolzio Corte, ecco, chiaramente cercate Claudio Borghi sui social, vi salta fuori la locandina. Venerdì invece, boom, che salto ragazzi, da Calolzio Corte a Catanzaro Lido, Claudio Borghi Aquilini presenta alle 18:30 il suo libro presso il chiosco in via Gaspare Toraldo. Dialogano con l'autore Filippo Mancuso, presidente del Consiglio regionale Calabria, Serena Notaro, presidente del Consiglio comunale di Caraffa di Catanzaro, e Eugenio Riccio, consigliere comunale e provinciale di Catanzaro. Questo venerdì 25 luglio in Calabria, Catanzaro Lido, ore 18:30, arriva Claudio Borghi Aquilini. Qualcuno magari mi segue in versione vacanzifera o ha qualche amico in zona? Ragazzi, è un'occasione unica a conoscere Claudio Borghi a Catanzaro. Eccolo qui, il manifestino di Una voce per l'inedito. Qui non c'entra niente la Lega, chiaramente si parla di musica. La musica non è né fascista né comunista. Domenica 27 luglio alle 21, Una voce per l'inedito su Rete 55, canale 88 in streaming. Grazie naturalmente al patron Dino Angelini. Presenta Fabio Taormina con ospite Andrea Mandelli, che abbiamo sentito prima con il nuovissimo inedito. Lega in festa da mettere già in calendario, sabato 23 agosto a Rigosa di Algua, area feste, struttura anche coperta, presso il campo sportivo Strada Provinciale, cucina tipica dalle 19, interventi politici ma bellissimo, arrivano i suonatori di baguette, giochi e divertimento, grazie alla sezione Valserina e Altopiano, sabato 23 agosto a Rigosa di Algua, Bergamo, mettetelo in calendario. Mercoledì 23 luglio, quindi domani, ore 18:30, all'Anfiteatro Martesana di Milano. Un presidio presso l'Anfiteatro Martesana per chiedere al Comune di Milano, o a quel che resta, di tutelare i cittadini con controlli seri e attraverso la chiusura notturna con una cancellata del Parco Martiri della Libertà iracheni vittime del terrorismo, che ogni sera si trasforma in un luogo senza regole, dove si fa baccano fino all'alba a discapito dei residenti che non riescono a dormire. Vergogna! Samuele Piscina, segretario Lega per Salvini Premier, vi aspetta questo mercoledì 23 luglio a Milano, ore 18:30, presso Anfiteatro Martesana. Il riposo è un diritto da difendere. Sì, ma a Milano si guarda lo skyline, ragazzi, se ne fregano della sicurezza della gente e del riposo della gente. Gli appuntamenti da non scordare targati Lega, signori: 25 luglio Trissino Vicenza. Grazie alla Lega il decreto sicurezza ora è legge. Ci sono pezzi grossi della Lega nazionale e regionale. Questo 25 luglio a Trissino Vicenza con la senatrice Erika Stefani, la senatrice Mara Bizzotto, l'onorevole Eric Pretto, ma signori ci sono i rappresentanti del territorio, Manuela Lanzarina, assessore regionale della Lega, Roberto Ciambetti, il presidente del Consiglio regionale, i consiglieri regionali della Lega. Se siete interessati, Trissino Vicenza, ore 20:30 presso Informa Giovani, via Manzoni 10 Trissino, appuntamento chiaramente questo 25 di luglio. Sto per andarmene, sì, ma non resisto, devo ricordarvi anche lo Spiedo Padano che ritorna come ogni anno, anche quest'anno in Perversa, prima di Pontida. Cosa ridi te? La mia faccia non ti piace? Sì che mi vedi sempre ogni mattina, Simone, no? Grazie naturalmente per il tuo lavoro, ma in questa foto particolarmente ho una faccia divertente. Bene, se mi volete vedere dal vivo e sul palco, domenica 14 settembre, la domenica prima di Pontida,
La Pontida nazionale ci sarà il 21 settembre. La domenica prima, per chi magari non riesce a venire a Pontida, per chi vuole un po' più di calma e tranquillità, ci troviamo al ristorante La Loggia, che si trova a Rovato in provincia di Brescia, per l'ormai storico Spiedo Padano. Chiaramente lo spiedo bresciano, ragazzi, è una squisitezza. Potete conoscere Sammy Varin con il grande Marco Grimoldi che si occupa della sezione gadget. Vi abbiamo preparato dei gadget stupendi e li potrete acquistare in anteprima, già, perché poi la domenica dopo li porteremo a Pontida, ma voi arrivate prima. Prenotate lo Spiedo Padano, domenica 14 settembre, ore 12, ristorante birreria La Loggia a Rovato, Brescia. Grazie naturalmente ad Alex, alla Rita Padana, a Valentina che ci hanno invitato ufficialmente e io penso già al profumo dello Spiedo Padano. Sì, mi fermo per il momento, ci sono tanti altri appuntamenti targati Lega. Domani faremo meglio, parleremo anche dei gadget che porteremo a Pontida. Per il momento, grazie per il gentile ascolto, tra poco c'è Regioniamoci. Grazie a Simone in regia, ma è una minaccia. Ci risentiamo domattina alle 7:30. Avete ascoltato Potere al Popolo.